Noi crediamo in la costituzione del nodo Termoli, che prevede una serie di opere, alcune importantissime per la città, come la delocalizzazione della stazione sottostazione elettrica di Parco Sant'Alfonso, per sintetizzare, la cessione di alcune aree di risulta al comune di Termoli per fare una ciclopedonale che vada verso il mare e altre cose. E da un'altra parte l'interramento della linea ferrata, non della stazione, ma della linea ferrata nella parte cittadina di Termoli. Questo avrebbe un duplice vantaggio. Da una parte quella della, ovviamente, sanare quella frattura che esiste da tanti anni fra due città di Termoli, quella al di là di Viale Trieste e quella verso il centro, con questa linea divisoria della strada ferrata. Quindi sanare questo e fare un'unica città dal punto di vista urbanistico e territoriale. Dall'altra parte ovviare, e credo che sia una delle poche soluzioni fattibili rispetto a quelle che sono le barriere antirumore a cui noi ci opponiamo, ma fare l'interramento di questa linea ferrata ha un valore anche ambientale ed ecoambientale, perché sarebbe ovviamente un sistema antirumore forse fra i più efficaci di quelli proposti da RFI. Il nostro appello è che l'attuale amministrazione non perda tempo con delle delocalizzazioni improbabili, come ha evidenziato anche RFI. La notizia di ieri è che ha respinto questa proposta che io definisco improbabile, quindi la fine di un incubo della delocalizzazione e l'inizio invece di un percorso di buonsenso sereno con ovviamente RFI, con le altre società del gruppo e col Ministero delle Infrastrutture, per poter fare l'interramento della stazione. Noi questo vogliamo e questo speriamo anche che sia e si possa continuare in questo senso con questa amministrazione. Credo che sia uno dei progetti che non debba avere confini politici e partitici, ma debba essere il progetto di tutta la città di Termoli, perché ci deve essere una volontà politica forte per attuare questo interramento della stazione e quindi anche attenuazione di quello che è l'inquinamento acustico.